Hai saputo che tuo padre si è rotto il braccio con un altro cavallo matto? Sì, me l'ha detto Viola. Mazzo. Che sei venuto a fare? Infanto io questo cavallo lo ho a destra a qualsiasi costo. T'ho detto che monto io sto cazzo di cavallo per due settimane e poi basta. Ma da che c'hai paura? Ecco! Bravo! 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 Mangia amore, mangia. Vieni. Avete in mente una manifestazione in particolare? Due stelle di Vairanovi. Ah, sei serio? Mi retta a me. Alle donne nella vita non bisogna dargli troppa importanza. Tu ci hai rovinato la vita, lo capisci? Io a te t'ho fatto da padre e da madre. T'ho fatto da padre e da madre a te! Fai! Mi dispiace, ce l'ho fatto passare l'infanzia fuori dal comune. Ma è tutto quello che sto riuscito a fare. A che c'è la prima volta. E', è tutto quello che sto riuscito a fare. Ewan e l'errore! E средi dati attravo il nome della vita. E' tutto quello che sto riuscito a fare. E' tutto quello che sto riuscito a fare. Sì, sì. Sì, sì. Grazie a tutti.